www.fotografia.it C'è il nave che ho saído qua a Gennoteca Rarrai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Saluta San Giuseppe, fermati o Patriarca, gran santo misterioso, che di Maria Vergine fosti l'amato sposo, tu incoronato fosti di un giglio virginale, che di una vergine sposaste e con fede trionfaste, tu porti al Salvatore abbracciato al tuo diletto, spartendo il tuo affetto di grazie e cospetto, unito al tuo bastone di fiori, gigli e rose, tu sei un raggio di sole che splende in tutte le cose, di quanto è grado il tuo bel viso che mangia il tuo agnello che splende in paradiso, tu sei il protettore di tutti gli orfanelli, tu sei il benefattore di tutti i poverelli, non basta il mio dire e nemmeno il mio rodato, rodiamo a questo santo che tutto è ammabolato. Il Signore sia con voi, il Signore omnipotente del Padre e del Dio e dello Spirito Santo, scenda su questa famiglia e su questa casa e vi rimanga sempre. Gesù Giuseppe e Maria, mi dono il cuore e l'anima mia, Gesù Giuseppe e Maria, assistetemi nell'ultima agonia, Gesù Giuseppe e Maria, spiri in pace e con voi l'anima mia, e l'anima mia, il Signore di San Giuseppe e l'ultimo che lo cibo sia la Santa Ecclesia. Fa parte della tradizione. Fa parte. Farino e su, mercoledì delle genere che ti giudono la finezza. No, no, grazie. Felice? Grazie a tutti. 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 No, no? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.